I don't know! Glielo diamo sto passeggino tui? Pronta? Dai, vai a chiamare la sorellina. Do you think she happy or no? Io penso di sì, non se l'aspetta secondo me. Aiutala, apri tui. You open. Feelin' it, feelin' it all around. Dai, chissà che è utile questo regalino, eh? Ti piace? Ah, finalmente! Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Ah, dai. Ah, dai. Ah, dai. Justi, dai. Ehi. Oh, dai. Oh, laffin', playin'. Leavin' your bells ringin'. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Ah, dai. Oh, yeah. I don't care what we do. You got me, and I got you. Grazie a tutti.